Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. Mister Paolo Vanoli, allora, innanzitutto dove principalmente avete insistito in questa settimana di lavoro dopo queste due sconfitte che sono maturate in due maniere totalmente diverse? Ma abbiamo esaminato un pochettino la sconfitta serenamente, perché secondo me anche domenica, anche a Cremona, abbiamo fatto un grandissimo calcio, abbiamo fatto due ottime partite, soprattutto quella di domenica, essere andati in svantaggio e dopo aver tenuto la lucidità, la tranquillità di ribaltare un risultato, secondo me è un grosso segno. Poi gli episodi ci hanno un pochettino, come è successo a Cremona, un po' penalizzato, ma soprattutto sugli episodi ho lavorato, non tanto sull'errore, ma sulla reazione dell'errore, perché dobbiamo essere più squadra a uscire dal momento negativo. Questo è che può capitare durante una partita. Ecco, in particolare contro il Sud Tirol per il modulo, che cosa gli hai detto? Ma gli ho detto, stiamo parlando di un ragazzo eccezionale, della storia del Venezia, e lui purtroppo è un ragazzo talmente sensibile che questo errore l'ha accusato tantissimo, ma lui non si deve preoccupare, perché se andiamo a vedere la sera Lazio-Inter è successa la stessa cosa, quindi fa parte del calcio, degli episodi del calcio. Quello che ho detto solo ai ragazzi dove dobbiamo essere più bravi e aiutare subito dopo la reazione il proprio compagno, e lui soprattutto secondo me doveva reagire purtroppo da capitano vero, andare a prendere quella palla, portarla a metà campo e chiedere scusa come lui è capace a fare, e l'ha fatto, e dire: oh ragazzi, ricominciamo, perché purtroppo essere capitano a volte deve avere delle responsabilità più grosse di quello che sono, ma questo è un insegnamento per tutti noi, e i suoi compagni devono essere più bravi a tenere alta la testa e andare lì e dire: oh, non è successo niente, questa partita la portiamo a casa. Questo è un altro segno di crescita e sarà un segno della nostra vittoria futura. Ecco, per quanto riguarda la partita invece di domani, affronterete il Lecco, che squadra è, che partita ti aspetti? Ma è una squadra fisica, è una squadra che da quando ha cambiato allenatore ha fatto dei grandi risultati, Parma, Palermo contro le big. È una squadra forte sulle palle inattive, perché è una squadra, come ti ho detto, fisica, e uno di questi è anche nostro, Novakovic, che sta facendo bene. Poi c'hanno Ionita, c'hanno difensori veramente strutturati. Ma noi oggi, come ho sempre detto, dall'inizio dobbiamo guardare partita a partita, poi guardare noi stessi, guardare la nostra crescita. Secondo me, gli ho detto ai ragazzi, dobbiamo continuare a giocare come stiamo giocando, e oggi le cose non stanno vedendo, mettendoci qualche cosa in più nei particolari. Per quanto riguarda la situazione dal punto di vista fisico della squadra, chi non potrà esserci della gara, invece chi recupererai? Ho recuperato tutti, Pagliampalo, Joronen c'è, Sverko, faccio i complimenti allo staff medico perché è stato eccezionale, gli hanno subito, nello stesso giorno, il giorno dopo, gli hanno sistemato la frattura al naso, gli hanno preparato la maschera, quindi in questi 2 o 3 giorni si è allenato. E l'unico dubbio è su Marco Modulo, che l'altro giorno in allenamento ha avuto un fastidio al ginocchio, adesso lo valuteremo. Quindi domani giocherete un'altra partita di fronte al vostro pubblico, sicuramente ci sarà tanta la carica per poter fare anche un bel regalo di Natale ai vostri tifosi. Ma da quando sono qua noi cerchiamo sempre, questa squadra l'ha sempre fatto, di regalare sempre qualche cosa ai nostri tifosi, perché sappiamo quanto sono importanti. Sicuramente l'anno scorso siamo stati noi che ci dovevamo avvicinare a loro, quindi noi a ricaricare i nostri tifosi. Adesso in questo momento qua dobbiamo essere una cosa unica che ci aiutano a superare questo momento difficile.